in questo preciso istante, esseri umani sono condotti a forza, ogni secondo che passa, verso ciò che non posso sopportare, e tuttavia loro devono sopportare. Una volta che sei morto, non muori più. Ma chi non vorrebbe continuare a morire per dirsi ancora vivo? Chi, come te, era nella lacrima di ieri, o nella foglia che annuncia sempre il domani? Chi prende la parola per amore di ciò che è stato tacere? La polvere ai margini della terra, lo straniero nella voce che si estingue. Quante onde dovranno infrangersi sui volti? Quanti corpi perderanno le ombre? E dopo tutto, una volta che sei morto, dove trascorrerai l'eternità? Verso quello che non verrà. Ci siamo incamminati. Estranei, i giorni non tornano. Per diverse ragioni viviamo dietro le palpebre di una persona. Fuori resiste. Ostinato, fuori limita, dietro viviamo, luce, dentro, irrompe fin dove ha ragione il buio, poiché è incandescente, poiché nessuno ne resisterebbe. Fuori è un perimetro svanito. I corpi vagano, la mano in agguato. Non è più quell'angoscia che costringe il corpo a restare per mesi nella penombra. Non è sopportazione, è di più. È la brezza che fa risuonare i capelli nelle colonie estive. Chi si vergogna di esistere? Sole e fuoco preparano la cenere e chiedi soltanto tempo alla storia, come per un'altra stagione, i girasoli su sfondo vivo. Ricordamelo tu. A Parigi cercammo una tomba. Nel cimitero per la Chaise cercammo una data. Eravamo il segreto di un fiore. Lo proteggemmo fino al suo nome maledetto. Ci fummo. Non era solo. Tu, io, non ancora. Era la morte che lo strinse due volte. La finestra quella notte rimase spalancata. Una donna spiccò il volo. Un'ala raggiunse la terra, relitto sulla spiaggia dei sogni. Gridò due volte senza aprire bocca. Gridò per te. Per la creatura. Un uomo raccolse il dolore. Un uomo lo versò nel nostro silenzio. Dimentica. Un treno partì in orario.
La destinazione non era mai stata nostra. Scegliemmo il tragitto più lungo. La distanza nella distanza. Nessuna fermata nel raggio dello sguardo. Partimmo per restare nell'altro. La partenza nella partenza. Arrivare non è più importante. Il luogo da raggiungere è dovunque qui. Qui, dove tutto è rimasto identico. I profumi, i rumori sono gli stessi. Chi li percorre? Li percorriamo al contrario, senza memoria, ciechi, senza risposta. No, non riuscimmo a fermarlo il vento. Entrò nel passato, spazzò le foglie dal paesaggio, spazzò i volti, entrò per restare un'ombra. Se i muri potessero parlare, mentirebbero. Frantumata la menzogna, le atrocità della lingua, nel pianto si raccolgono i volti, acqua ferma nell'acqua. In noi uno si vivifica, un'ombra si ritrae. Si raccoglie nella polvere, nella risaputa inconsistenza dell'intonaco. Viene giù tutto, l'immagine, il colore spento. Resta una traccia di quello che sarebbe stato un affresco. Tastiamo la memoria, ma è notte, notte della memoria, della stella che mi spinge fino a te. Nei muri il respiro dei malati apre le crepe. Tutto prima o poi si dischiude. O riesce dentro il sempre. Incatena ognuno la propria voce. Qualcuno lo teme, un altro lo invoca, nessuno ci tiene. Dice il vero chi dice oramai, dice tutto chi morde il silenzio. Nella carne facciamo prova di noi stessi, che tutto è infinito, sul punto di finire. I malati, io e loro, rivoltati come zolle, ci stacchiamo insieme dal terreno, ovunque verso un altro nord della terra. Verso una stella senza nome, ci innalziamo. Stella, per cui le altezze si chiamano fughe nell'irraggiungibile meta. Una palpebra sulla notte, un occhio veglierà sul paesaggio umano. Così, anche tu, alla fine hai preso corpo nella morte, prima che il sipario si levasse e la parola, allargando la bocca, sconfinasse nell'aria, in quello spazio di contesa tra i vivi e i vivi. Ferita e dolore. Non sapevo
cosa fosse venuto prima. Si appartengono come non si appartiene nessuno. Prima e dopo si riproducono insieme, si contendono la superficie. Ferita di lama, ferita di parola, ferita di neve. Quale ferita è per sempre? Ci sono papaveri nel sogno di un uomo, semi racchiusi nel baccello della dimenticanza. C'è un letto da cui levarsi in fondo a ognuno, una bocca sempre più aperta, la parola speranza che s'aggruma. Voltarsi verso la notte in persona. È così che andiamo nell'assenza. Le mani strette intorno al fiato. Un cieco col bastone porta il tempo della vista. L'orecchio porge la mano al silenzio. Non ci sono ore nel sonno. Non peso, né condivisione. Il buio trapassa le bocche. Fuori, nel sangue, il corpo mantiene la sua promessa. Chi rimane conta ancora. Il numero degli addii è insopportabile. Cercavo la quotidianità minuta, i gesti ripetitivi, tutto ciò che si dilata nella durata delle cose, la complicità delle ombre, la luce della polvere, i volti della natura morta in ogni distanza, l'indistinto scricchiolio delle pareti, la forma dell'aria, le voci dentro, la materia, dove solo il sangue sa penetrare sempre. Asserragliato, non muoversi più, non temere più, non andare assolutamente a capo. C'era questo nella dichiarazione, le coordinate di chi ha raggiunto il vertice, il punto. Fu quella la volta in cui tutto si richiuse dietro di me, la porta sulla stagione di un altro corpo, e nessuno la apre. Di nessuno è la mano. Brillare, rimanere in silenzio, respirare l'universo. Qualcuno non smette di osservarci dalla terra. Poi, all'improvviso, siamo usciti dalla costellazione. Tutto è rientrato nella normalità. La percezione che nulla è definitivo. Riconsegnati al braccio freddo della ragione, all'immobilità dei muri, gli spazi per sfiorarsi sono finiti. Il sangue all'altezza dell'orizzonte. Ciò che credevamo assoluto nei volti assume la fisionomia del passato e il corpo non emette più bagliori.
scese una fiamma, scese sulle bocche, tradotta fino all'orecchio cieco la parola con cui giacere. Venne una creatura, venne il suo ciclo, maturato fino alla bocca il frutto con cui creare. Vennero entrambi nel culmine della sete, la notte dei non ritorni, fiamma e creatura, il perimetro dell'abbandono. Bruciai, bruciammo, rinunciando a qualunque resistenza della parola, alla verità, come se fosse naturale farlo lì, poiché è scritto. In principio fu il bacio, coniugato all'infinito sulle labbra. Giurammo che mai saremmo stati senza. Giurammo, siamo noi. Il sangue che non ha perché, il sangue di nessuno. La disperata corsa verso la prima cellula. L'annidamento. Il tempo necessario alla specie per parlare. Il figlio non nato in vita, che un padre avrà da piangere o nominare sempre. Siamo noi del mistero, la sola realtà. Noi ci portiamo dentro. Siamo. Qualcuno, almeno uno, crede nell'altro. I baci premono sul respiro, lo tagliano, raggiungono la cellula. Ciò che esiste si infrange sulla falesia dei ricordi. Chi non è assalito da paure, scagli il primo amore. Non c'è numero per la somma degli istanti traditi. Sopravvivere e tacere nelle vicinanze. In bocca l'eterna ripetizione, le dichiarate ossessioni, un vuoto nell'aria carnosa, l'estremità della notte fra le dita, l'ombra che da sempre si allunga dentro. Qualunque cosa siamo destinati a vivere, esiste. Essere vicini e lontani, appartenere a qualcuno e credere il contrario. Sono le nostre voci nel parlarsi, il coro dei sommersi, la corrente dentro ogni petto, ogni pietra, ogni sempre. Lasciando le spalle, la scia di ogni sguardo posseduto, se fosse il tuo quello esperato, la cometa a portata di mano, lontano dalle città, la notte si propaga nei corpi. Non c'è ombra che non parla di ciò che manca, come per un confine cancellato da passi condivisi. Le radici intrecciano l'aria. Nessuno ti ha mai sfiorato. Nessuno sa qual è il tuo vero nome. Solo la nudità sopraggiunge.
alla fine, solo il reale. Tutte le volte in cui abbandonavo l'isola, mi intimavi il mare. Era la tempesta fuori, l'onda che mi risospinge sulla riva, dentro, il fragore del vuoto, i mulinelli, i crampi, il fondo, la lista infinita delle paure che non hanno nome. È la corda che non riesco a spezzare, da quando continuo a chiamarti madre. Si inerpicano lassù, nel profondo, all'altezza del perdono, gli occhi umidi che sradicano il cielo, lontano da tutto, lì dove tutto è permesso, anche le assenze, e i giuramenti chiedono di essere spezzati. Lassù, lasciami salire, mi trascina lo sguardo che il cieco rivolge a se stesso, la crepa nella propria essenza. Qui, dove stiamo vivi nella morte, noi, increati, abbiamo ancora bisogno di candele. Ed era sempre Pallaksh, la parola involuta, indecifrata, che scoccava alle 5 della sera, l'ora gemella in cui solo il toro ha il cuore in alto, un'ora prima che le lacrime parlassero all'orizzonte delle fughe, le inviolate vie di fuga musicali lungo le quali avevo temuto la felicità, nel contrappunto delle passioni, dei tentennamenti. Ho provato a credere, per amore dell'uomo perduto nella creta, l'ennesima resistenza in nome di quella parola. E non conosco ancora la grande fuga. Conosco il recinto della compassione, dove confermare la pena, il nutrimento per essere qualcuno o qualcosa nella trascrizione della sofferenza. Pallaksh, Pallaksh, sono in ascolto. Ecco. Accettare l'inaccettabile è la sola cosa che io abbia realmente appreso dinanzi al mare. Un'onda rievoca il destino che non si compie. L'orizzonte, il passo di chi è caduto ma cammina. Quello che non posso essere più. Saperlo, questo viene dal rimpianto. E non ho ancora trovato la parola. Persino le ombre rabbrividiscono al canto del gallo. Non tradirò il mio sangue. Una parola in un soffione sparpagliato dal vento. Una spina tra le mani di Dio. Ho gli occhi spenti nella veglia. I galli continuano nel loro canto a bestemmiare il tempo. Qualcuno non smette di picchiare alla porta.
un amico che riposa di lato nell'altare del mio pensiero. Quando non avrò mani per i versi, quando sarò l'alibi di un'altra persona. Una parola entra nel nostro silenzio. Entra come chi sta per uscire dal respiro con nient'altro che il suo fiato. Mai. Dall'orecchio fino alla bocca si ritrae, dal buio della cronaca, dalla scrittura della terra, fino allo splendore, come se fosse mai esistita. Tu la raggiungi. Un giorno rimoriremo, uno contro l'altro, rinchiusi nella perfezione dell'istante. Risarciremo il tempo della nostra presenza. Sarà come per chi ritorna nel luogo dove non è stato. Saremo forse più vivi che umani.